Siamo entrati in Alberta, siamo tornati in Canada. Il controllo alla frontiera è andato benissimo, siamo passati in 1 minuto, ci hanno timbrato il passaporto con la data di oggi, 30 giugno 2023. Siamo quasi a Calgary, ma sul telefono iniziano ad arrivarci queste notifiche di allerta urgente per tornado, e quindi adesso ci siamo fermati perché non sappiamo bene che cosa fare, come dobbiamo proseguire, se dobbiamo fermarci, tornare indietro. Adesso cerchiamo di capire qualcosa in più. Abbiamo passato 10 minuti un attimino ansiati, anche perché il telefono, quando arrivano queste allerte, suona con un avviso praticamente che non avevamo mai sentito. E poi per fortuna siamo riusciti a trovare un sito che dava aggiornamenti in tempo reale un pochettino più chiari, perché non riuscivamo a capire bene qual era la zona colpita, ed era oltretutto proprio la zona dove noi stiamo andando per fermarci a sud di Calgary questa sera. E però su questo sito finalmente, dopo un'oretta, l'allerta del tornado è stata cancellata, quindi diciamo tiriamo un sospiro di sollievo e quindi riprendiamo la strada che avevamo pianificato. Oggi abbiamo fatto la spesa per prepararci una cenetta un po' diversa. Ecco qui il risottino con asparagi che sta cuocendo, e per non farci mancare nulla metteremo anche un po' di salsiccia. Ultimo passaggio: abbiamo mantecato il riso con ancora un po' di parmigiano che ci siamo portati dall'Italia. Non è proprio semplicissimo cucinarlo sulla cellula, ma per una volta ogni tanto si può fare. Buongiorno, abbiamo dormito in questo parcheggio a un'oretta da Calgary, siamo stati tranquillissimi. Prima c'era anche un'altra cellula che però adesso se n'è andata, vicino alla strada, ma di notte traffico assente, quindi tranquillissimo. E infatti sono le 10 del mattino, siamo ancora qua. Ti mancava un po' il traffico delle grandi città? Stiamo entrando a Calgary e devo dire che il traffico è abbastanza notevole, soprattutto dopo 15 giorni di posti sperduti. Abbiamo trovato posteggio in centro a Calgary, proprio in centro, a $12 canadesi fino a domani mattina alle 8. Adesso andiamo a fare un giro per Calgary, poi vedremo il da farsi questa sera. Anche Calgary ha la sua torre, questa è alta 191 metri ed è stata costruita nel 1968.
Non è una torre televisiva, ma è stata costruita per celebrare il centenario dell'unificazione del Canada. Siamo finiti a Calgary proprio oggi, che è il 1° luglio e che qui è festa, quindi c'è un sacco di gente in giro. Gironzolando per Calgary siamo arrivati al Devonian Garden, che è un giardino botanico situato al 4° piano di un centro commerciale che è proprio sulla strada principale della città. Da una parte ci sono i grattacieli e poi dall'altra parte delle villettine basse così con il loro giardino privato, proprio in mezzo alla città, a 2 passi dal fiume. Ci fermiamo per una sosta pranzo con qualcosa sempre di schifiltoso. Penso un hamburger o un hot dog, adesso vi facciamo vedere. Anche oggi il nostro pranzo non è proprio tanto salutare. Abbiamo hot dog e hamburger, cheeseburger. Oggi mangiamo sano. Alle nostre spalle il Ponte della Pace di Calgary. Di qua i grattacieli e da questa parte il fiume dove la gente in centro città fa il bagno tranquillamente. Siamo capitati a Calgary proprio il 1° luglio, che è la festa nazionale del Canada, il Canada Day, che sancisce l'unificazione delle province federali canadesi, che è avvenuta il 1° luglio del 1867. Questa è una festa sentitissima dai canadesi, che sono tutti in giro per le vie della città vestiti con la maglietta con la bandiera del Canada. Ci sono i paperotti, mamma papera con i paperotti! Quindi come ti sembra Calgary in questa giornata di festa? Molto caldo. Ma non puoi dire che fa molto caldo. Ci saranno? Siamo arrivati al quartiere di Chinatown. C'è una chiesa cinese. Guardate che bello il murales su questo palazzo. Ragazzi, ieri c'era l'allerta del tornado, pioggia, freddo, inondazioni, adesso c'è un caldo da morire. È veramente pesante girare per Calgary con questo sole. Il centro culturale cinese.
c'è questo bellissimo centro culturale dove ci sono stati spettacoli per il Canada Day. La comunità cinese è fortemente radicata qui a Calgary. I primi cinesi arrivarono alla fine del 1800. È tutto il giorno che giriamo qui per Calgary e mai più pensavamo di patire così tanto il caldo. È il 1° luglio, come dicevamo, il Canada Day, c'è festa ovunque, ci sono alcuni musei aperti gratis, quindi ne stiamo approfittando, come ad esempio il Music Bell. E adesso siamo qui seduti all'ombra di una pianta vicino al forte, che adesso andremo a vedere se si può visitare. Fort Calgary, qui alle mie spalle, è un avamposto militare costruito nel 1875. Questa è la famosa sede della Scotiabank. Questo palazzo ha il tetto fatto a forma di sella. Questa è la sede di Calgary Stampede. Purtroppo noi siamo arrivati qui con una settimana di anticipo e il Calgary Stampede quest'anno inizia il 7 luglio e invece noi siamo qui il 1° luglio. Non riusciamo a fermarci una settimana per attenderlo, quindi ci perdiamo questo meraviglioso rodeo che è famoso in tutto il mondo. Abbiamo deciso di uscire da Calgary e di trovarci un posto un po' più isolato per passare la notte. Non vedremo i fuochi d'artificio, ma dormiremo sicuramente più tranquilli, perché adesso nel pomeriggio iniziava a esserci un po' di gente ubriaca in giro anche per questa festa e sinceramente dormire proprio nel piazzale così in centro non è che ci ispirasse tantissimo. Quindi così abbiamo deciso.